Ti ringrazio per avermi restituito l'entusiasmo di vivere e per aver conservato viva quella parte di me. Noi promettiamo di amarci fedelmente nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia e di sostenerci l'un l'altro tutti i giorni della nostra vita. Ti amo perché se oggi posso ancora chiudere gli occhi ed emozionarmi al ricordo di una Vespa, una sera d'estate, una ragazza con i capelli ricci e solo merito tuo. Ti aspetto in chiesa con Giuseppe. Grazie! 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 Grazie!